Ciao. Non c'è il mito accoglimento, lascia un po' dato. Sono 17. 4. La prima. E abbiamo ancora iniziamo
Amici sportivi appassionati di hockey su pista, benvenuti al Pala Regnani di Scandiano per la 16ª giornata del campionato nazionale Serie A2. Il girone A, terzultima giornata, Roller Hockey Scandiano di fronte stasera a Veneta Lab Breganze, squadre schierate in pista ora per il sorteggio di pallocampo. Andiamo già a dare le formazioni in pista. Scandiano con il numero 1 Matteo Vecchi, con il 55 Riccardo Busani, con il 4 Tommaso Montecroci, con il 5 Nicola Busani, con il 9 Alex Roca, con l'11 Gioele Ganassi, col 19 Ernest Cinquini, col 29 Lollo Barbieri, col 7 Davide Deiniti, col 71 l'altro portiere Jacopo Raveggi, l'allenatore ovviamente Alessandro Cupisti. Dall'altra parte Veneta della Breganze, con in porta il 25 Nicola Gioscelli, con il 64 Davide Grazian, col 16 capitano Andrea Scortegagna, con il 13 Antonio Tagliapietra, con il 28 Tommaso Battaglin, col 31 Ettore Barbieri, col 27 Edoardo Lanaro, con l'87 Sebastiano Belligio, con l'88 Cristian Costenaro, con il 19 l'altro portiere Giulio Battistin. L'allenatore è Gabriele Tiella. Gli arbitri dell'incontro, l'arbitro è Giacomo Vischio e l'ausiliario John Betti. Squadre sono schierate, ora anche il nostro speaker Mauro sta dando le formazioni. Veneta la Breganze che si schiera in maglia nera, calzoncini neri, calzettoni rossi, e Scandiano in maglia bianca con bordi rosso-blu. Ricordiamo che ci sarà anche un minuto di raccoglimento fra poco in memoria dell'arbitro, dell'ex arbitro Carlo Corponi, che purtroppo è scomparso questi giorni. Un arbitro internazionale, figura molto importante dell'hockey italiano. Gli dedichiamo il minuto ovviamente di raccoglimento, stiamo lui vicini alla sua famiglia e lo ricordiamo molto molto volentieri. Scandiano reduce dalla vittoria di Sandrigo, che ha dato morale e anche qualche speranza in ottica primo posto, anche se mancano solamente tre partite. Questa è la terzultima. Seregno Scandiano ha vinto 7-4, a Bassano il Breganze ha pareggiato 4-4, una partita ostica. Vediamo a questo punto anche la classifica. Fino a questo punto Novara in testa 31, a 27 il terzetto tiene Scandiano Modena, a 24 il Correggio, Breganze a 23, Bassano 22, Montecchio 17, Seregno 9 e Sandrigo a 5. 16ª giornata che si completa con Modena Tiene in contemporanea super partita che decreterà chi dovrà abbandonare le speranze di promozione
Novara Bassano questa sera, Seregno Correggio anche questa sera, e domani Sandrigo Montecchio. Breganze che si ripresenta qui a Scandiano rimaneggiato, poiché comunque la prima squadra di Roberto Crudeli ha un pochino saccheggiato questa dai giovani breganzesi, qualcuno per la trasferta di Giovinazzo, molto importante per la permanenza in A1, ci sono i play-out, c'è Giovinazzo Breganze, quindi partita di vitale importanza per la formazione breganzese di Serie A1. Maglia bianca Scandiano non porta tanto bene, se ricordo bene, è stata stramazzata dal Tiene in casa l'ultima volta che ha presentato questa maglia. Intanto siamo pronti a onorare l'arbitro Carlo Corponi contro questo minuto di raccoglimento. Applausi per Carlo Corponi, lo ricordiamo scomparso in questi giorni, ci uniamo al dolore e al pensiero di questo ex arbitro internazionale, figura molto importante dell'hockey di qualche anno fa. Ed ora tutto pronto per incominciare questa partita, si stanno caricando a vicenda le due squadre. Scandiano ha attraversato un momento molto difficile, con 4 sconfitte in 5 giornate, ha vinto a Seregno, ha avuto bravura e fortuna, ha capitalizzato gli episodi. È riuscito a portare a casa il bottino pieno e quindi stasera ha l'opportunità di non staccarsi dal Novara capolista, a maggior ragione perché l'ultima giornata c'era proprio Novara Scandiano ed è proprio un dentro fuori in questo caso. Diamo un attimo un'occhiata agli quintetti in pista. Va in porta per la Veneta e la Breganze Giulio Battistin, gli esterni Barbieri, Lanaro, Battaglin, e Costenaro sono in possesso di pallina. Partita iniziata, diciamo. Breganze, salutiamo intanto tutti quelli che ci ascoltano, soprattutto quelli di Breganze che ci ascoltano sul canale YouTube della FISR. Breganze che attacca da destra verso sinistra, Scandiano ovviamente dalla parte opposta. Diamo un'occhiata anche al quintetto di Scandiano con in porta Jacopo Raveggi, gli esterni Rocca, Barbieri, Busani e Deinite, Sandro Rainieri alla voce, Alessandra Tirelli alla telecamera. Intanto 3 contro 2, Barbieri, tiro di Barbieri, poi frana addosso a Lanaro, poi dall'altra parte subito Barbieri cerca il piazzato, Raveggi compie la sua prima parata, Fabio e Davide alla impeccabile regia. Abbiamo ricordato l'arbitro Giacomo Vischio, ha arbitrato già tante volte Scandiano quest'anno. Breganze è squadra molto giovane, la più giovane questo girone della Serie 2, non cintura nera di continuità come squadra, però è vero che non è mai stata mai stata al completo tutte le volte, non ha mai potuto schierare forse la formazione migliore, anche perché comunque la squadra di Serie 1 si è spesso servita di giocatori veneti. Scandiano ora comincia uno dei suoi primi possessi dopo la prima iniziativa di Lollo Barbieri, poi sparacchia via la palla a Alex Rocca perché stavano scadendo i secondi. Lanaro dall'altra parte col 27 va a incunearsi in un angolo cieco e quindi il raddoppio scandenese frutta il possesso. Novara Bassano, partita molto interessante, il Bassano squadra ostica, ha vinto qui anche al Palaregnani, anche Bassano
diciamo che difetta in continuità, però quando gioca veramente abbiamo visto qua una partita molto pulita, molto tecnica, molto bravi i giocatori di Nunes a espugnare qua il Pala-Regnani. Vediamo se creeranno dei grattacapi al Novara, che a questo punto è il principale candidato alla vittoria finale, anche se nulla si può ancora dire, soprattutto con l'ultimo incontro Novara-Scandiano. Poi comunque manca ancora tanto, oggi c'è Modena-Tiene, che in contemporanea dovremo anche gli occhiate al risultato di questa partita, la terremo monitorata. Poi tanto va al tiro, Costenaro si crea lo spazio un po' con la sua mole e la sua tecnica. Raveggi risponde presente, poi De Nite recupera una bella palla. De Nite è autore di una tripletta a Seregno, permesso di portarsi a 16 reti. Bomber per il momento rosso-blu, a 13 ci sono Pugiani e Cinquini. Pugiani va alla è la prima parata di Giulio Battistini. Poi la palla finisce fuori, quindi il possesso rimane ragazzi in maglia bianca di Alessandro Cupisco. Maglia bianca, abbiamo detto che non porta tanto bene, almeno nell'ultimo precedente, battuta in casa del Tiene. Vediamo se stasera porterà più fortuna. Alex Rocca scarica su Barbieri, ancora Rocca, cerca ancora il 29, rosso-blu in maglia bianca stasera, molto abile, molto veloce, sfrutta l'assist di Rocca dietro porta, se la porta in area e colpisce sul primo palo e porta Scandiano in vantaggio per 1-0, spesso autore di reti importanti nei primi minuti di gioco. Lollo Barbieri anche stasera, 12ª rete per lui, veramente un gran bottino per Lollo, non abituato a marcature con un mostro di Bomber. Dall'altra parte cerca subito sulle ali dell'entusiasmo Busani, palla troppo lunga, ancora il 5 in maglia bianca di Scandiano, bravo qua Battaglini a recuperare un pallino importante, poi raddoppiato ancora Busani a dargli fastidio. La palla giunge a De Nite, che non ci pensa due volte a sparare addosso a Lanaro, poi palo interno su una deviazione di Costenaro. De Nite sfortunato qua, 3 contro 2 Breganzese dall'altra parte, attenzione, palla dentro di Battaglini, partita molto veloce, vediamo se va in contropiede Scandiano. Sì, va su Busani, ha un mismatch con Costenaro, non se la sente di sfruttarlo. Dall'altra parte Rocca giunge in gran velocità, poi un rimpallo, prima lo favorisce, poi fa perdere palla. Costenaro ancora lotta con Rocca, marca altissimo Scandiano, va subito a caccia della palla. Questa partita dai ritmi iniziati molto alti. Dall'altra parte Barbieri cerca di accentrarsi, attenzione, tiro di Barbieri rimpallato da Busani, che è bravo a stare con lui. Barbieri è un giocatore, chi ha sentito altre mie telecronache sa che io adoro questo giocatore, proprio un mio pallino, Ettore Barbieri. Sono sicuro che farà una carriera veramente luminosa, ci scommetto proprio qualsiasi cosa di mio. Ora è in possesso di palla per questa punizione. Vediamo Costenaro da una parte che ha un buon tiro, Battaglin che anche lui ha un buon tiro, cerca Costenaro una veloce, poi Barbieri, conclusione, traversa interna, poi gli ricarambola la palla su di lui, non riesce a concludere, fa in maniera sporca. Poi Battaglin, tiro di Battaglin, bravo e attento Raveggi, poi dall'altra parte cerca di andare via Busani, ce la fa, tiro, bravo a respingere Battistini, a creare poca luce di passaggio. Poi esce Barbieri, attenzione su Battaglin, il fatto comunque gli ha impedito di passare la palla, quindi è stato bravo qua Raveggi, che sappiamo che non si tira indietro quando c'è da uscire, ha fatto anche stavolta è stato bravo. Rocca per Busani, ancora Rocca, meraviglioso il suo gol a Seregno, ne fa pochi ma quando li fa, ne ha fatto uno a Modena contro il Modena qui a Scandiano, veramente fantastico. Bella palla di Busani intanto per Barbieri, che non se ne avvede e quindi sfuma questa occlusione scandianese. Sì. Poi ancora Rocca, quello lì in possesso di pallino, poi qualche difficoltà con Costenaro che riesce abilmente a servire Barbieri, che ha un'autostrada, attenzione, finta il tiro, poi De Nite va davanti per impedire il tiro. Battaglin dall'altra parte controllato da Barbieri e da Rocca, all'indietro per Costenaro che ha un po' di spazio, però un po' con una calma troppo olimpica, non ne approfitta, quindi Battaglin, giocatore molto estro, lui e Barbieri sono i principali bocche da fuoco. Palla già battuta, attenzione a queste punizioni veloci, abbiamo viste già un paio che possono mettere in crisi le difese avversarie. Dicevamo dei 2 gol in campionato di Alex Rocca
pochi ma meravigliosi. Bellissimo, se volete andarlo a rivedere, se non l'avete già fatto, il gol a Seregno. Bravissimo anche Busani al no look, col passaggio no look a cercarlo, poi veramente poesia. Busani molto presente in questo inizio partita, Busani come De Nite che cerca il tiro dall'illusione ottica del gol, ma è esterno della rete. Tiro molto potente ma impreciso. Rocca prende velocità, poi va dietro porta al lontanissimo Lollo Barbieri, che potrebbe anche da lì tirare per cercare una deviazione, invece cerca De Nite. Busani che ha spazio per De Nite, si stava richiudendo il triangolo. Brava la difesa breganzese a metterci una pezza e a ripartire con il 28 Battaglin sul lato destro, raddoppiato. Forse qua ci poteva essere fallo non fischiato di Barbieri, lo fischia adesso Giacomo Fischio. Secondo fallo di squadra quando sono trascorsi 6 minuti e mezzo dall'inizio della partita. 1-0 per Scandiano, gol di Lollo Barbieri con la sua 12ª rete stagionale. 16 ne ha De Nite, 13 Busani e 5 2 Rocca, Fontanesi e Ganassi dall'altra parte. 17 per Ettore Barbieri. Tanto la palla non entra per un niente con questa conclusione di Lanaro che stava già esultando. Questa è stata molto fortunata Scandiano, palla che è filtrata davanti alla difesa, pericolo scampato, ma poi la palla è rimasta lì, l'arbitro ha concesso una palla a 2, veramente occasione colossale proprio di Breganzi, disattenta qua in questo caso Scandiano. Barbieri, autore diciamo di 17 gol, 15 ne ha Tagliapietra, stasera non c'è. 11 reti per Battaglini e Volpe, anche quest'ultimo non c'è. 3 per l'altro Tagliapietra Antonio, 7 Costenaro, 3 per Edoardo Lanaro. Lollo Barbieri, scambio con Busani, stanno nello stesso fazzoletto, poi trova Rocca che va per la corrente dei Nite, un po' a memoria qua, non si chiude il triangolo scandianese. Poi dall'altra parte, attenzione Busani che scivola al momento di tirare, tipo questo rimpallo, dall'altra parte Battaglini si allunga troppo la palla, preda di De Nite, ora marcato, prima di girarsi, marca alto anche Breganze, ma marcano in maniera uguale le due formazioni, speculare. Ora bravo De Nite a fermare questa linea di passaggio, cerca di iniziare il contropiede Busani, poi vede tutto chiuso, si fa rappionare la palla da Costenaro che va in avanti, cerca un piazzato un po' troppo prevedibile, quindi bravo Raveggi. Siamo già dall'altra parte con Busani e Barbieri che scambiano, ancora Busani in possesso di pallina, all'indietro per Alex Rocca, già pronto al cancelletto Ernest Cinquini, cerca il tiro Lollo Barbieri, attento Battistini, poi De Nite cerca di eludere la marcatura di Barbieri che sta con lui. Abbiamo sentito Davide De Nite che non si fida della squadra veneta, squadra che corre molto, ed è vero, va a gestire anche la condizione fisica. Questo vale per tutti ovviamente, perché anche Scandiano non ha una panchina molto lunga. Cerca il secondo palo, Battaglini è attento, Raveggi ci stava per riuscire, però il 28 in maglia nera De Nite, parata plastica presente, il portiere era tutto fallo di squadra di qua, sembrava abbastanza evidente. Parte subito con posizione veloce, attenzione, infatti abbiamo detto Lanaro, ma Scandiano è già piazzato in difesa. Va al tiro Barbieri, rimpallato, ancora Lollo Barbieri, dobbiamo dire i nomi, perché sono due i Barbieri in pista, che va in avanti per Rocca, vediamo chi prenderà il posto ai danni di chi? Ernest Cinquini. Rocca all'indietro per Barbieri, che va in avanti sul lato sinistro, poi non mette la gamba a protezione, quindi perde palla. Barbieri, Ettore dall'altra parte col 31 in azione solitaria, non trova sbocchi, ben marcato da Alex Rocca, va all'indietro per Lanaro, perde banalmente palla Lanaro, contropiede scandianese, attenzione Rocca da solo per Busani e gol di Nicola Busani, 14ª rete in campionato e soprattutto 2-0 per il Roglio Rocca Scandiano su una Veneta Lab Breganze.
comincia nel migliore dei modi, partita per Scandiano. Barbieri e Busani portano sul 2-0 Scandiano su Briganza, quindi contropiede qua, errore in fase di impostazione, gli uomini di Gabriele Tiella, poi contropiede perfetto estratto da Roca, assist al bacio per Busani che era ben posizionato e quindi non ha avuto difficoltà a centrare la rete. Modena in vantaggio contro il Tiene, rete di Andrea Beato, quindi guardiamo queste due partite che non solo si giocano in contemporanea ma sono più interessanti ovviamente, in attesa di Novara stasera, quindi questo dovesse finire così ma è lontanissima dall'essere finita. Scandiano avrebbe un punto da Novara che deve ancora giocare e il Modena la seguirebbe se non altro perché è in svantaggio nella differenza rete di scontro diretto. Comunque vabbè, stiamo dicendo un po' di fanta hockey perché al momento è l'alba di questa giornata, mancano ancora 15:09 di questo primo tempo, 2-0 per il Roller Roca Scandiano sulla Veneta e la Breganze. Riparte ora Breganze dopo il time out. Entrato intanto Antonio Tallepietri col 13, attenzione al suo estro, alla sua abilità, soprattutto davanti a porta, molto scaltro, molto bravo tecnicamente. Costenaro, bravo De Nite a rubargli palla, si allunga con la leva di richiamo e recupera un'importante pallina anche per la fiducia. Questi recuperi più importanti, abbiamo visto già a Seregno un cambiamento nello spirito anche di come affrontare una gara con la cattiveria agonistica giusta, e sembra che ce l'abbia anche. Bella palla di Busani tanto per Cinquini, ne ha premiato il taglio. Poi Roca sembra aver ritrovato fiducia, Scandiano un po' nel gioco oltre che nel risultato, per il momento vede premiata questi primi minuti di gioco, sono trascorsi 11 dall'inizio ed è in vantaggio di 2 gol, 2-0. Poi bravo qua ancora De Nite a recuperare palla, fa il tiro, non era fallo, ma no, sono scalpi i secondi, chiedo scusa all'arbitro fischio, fallo non era sicuramente, si è prodigato in un bel recupero qua De Nite, inutile perché sono scaduti i secondi. E quindi a 13:59 esatti dal termine del primo tempo, 2-0 per Scandiano, le reti di Barbieri e Busani. Brutta palla persa da Battaglini, attenzione Rocca davanti a porta da solo, fa sedere Battistini, poi non riesce a concludere, o meglio riesce a concludere, è bravo il portiere breganzese. Poi palla dentro di Costenaro interessante ma imprecisa, si deve impegnare Barbieri per andarla a riprendere, poi Battaglini. Palla dentro, attenzione per Tagliapietra, ancora bravo in fase difensiva De Nite che in qualche modo, un po' fortunato qua, riesce col fisico anche a ripossessarsi della palla dentro, bella per Cinquini a mezza altezza che non riesce a incocciare. Dall'altra parte bravo Busani, collaborazione con Roca, forse qua c'era fallo, ancora Busani, palla per De Nite, ancora palla per Busani che non riesce ad arrivare con la mano di richiamo a buttarla dentro, ma Scandiano c'è, sta giocando bene, schiato poco, una volta per la verità, in maniera grossa, due forse, due pali interni, dobbiamo contarli, quelli di Breganze che ha avuto le sue occasioni, però in attacco ha fatto male, è stata cinica. Ora Lollo Barbieri è pronto a rientrare in pista, deve aver preso un po' di fiato, gestire le energie. Abbiamo ancora Scandiano orfana di Filippo Fontanesi, che sarà difficile che riusciremo a rivederlo in stagione, però qua non lontano da noi ad assistere alle gesta dei suoi compagni. Attenzione, De Nite non riesce a concludere, rigore, si guadagna questo rigore, non ha dubbi Giacomo Bischio, molto capardo De Nite, bravo, spirito giusto. Tanto altro time out chiesto da Tiella che non è tanto d'accordo con la decisione dell'arbitro, abbiamo visto scuotere la testa, ma tanto l'arbitro ha deciso così. De Nite che va fuori, a mio avviso migliore fino a questo momento di Scandiano, più che altro per lo spirito e l'atteggiamento. L'abbiamo visto anche negli errori, poi andarsi a recuperare tante palline, forse più bravi in fase difensiva fino a questo momento che in fase offensiva, perché non ha capitato ancora le occasioni. In questa occasione però ha guadagnato un rigore che permetterà a Scandiano di avere una grossa opportunità
per giungere sul 3-0, vediamo. Nicola Busani contro Giulio Battistini, intanto rigore per Scandiano, 0-1, fino a lui per questo momento, per lui tutto è pronto. Busani palo esterno, quindi fallisce questa grossa opportunità. Busani 0-2, quindi dal dischetto rimane a un quarto di gara trascorso, il doppio vantaggio per Scandiano, 2-0. Rocca per Busani, all'indietro per Barbieri, ora ritmo che si è un po' rallentato, sponda rosso-blu, maglia bianca. Siamo rosso-blu stasera, ricordiamoci che ha la maglia bianca. Cinquini all'indietro per Busani, Rocca perché trova Barbieri che poi recupera palla per un primo momento, poi la perde. Costenaro di rimorchio arriva e tira, non ci pensa due volte, poi nessuno sulla ribattuta. Attenzione, palo interno in tagliapietra, l'abbiamo detto, terzo palo interno del Breganze, tagliapietra qua di taglio, scusate il gioco di parole, è l'unica cosa che poteva fare, molto bravo Antonio Tagliapietra, però ha trovato, è stato sfortunato perché ha trovato il palo interno, il terzo della serata, quindi Breganze più che mai vivo, anche se sotto 2-0, ha avuto 3 grosse occasioni per bucare la porta di Scandiano, non ce l'ha fatta, Scandiano anche fortunata, soprattutto in questo caso. Rocca cerca qualche compagno che si libera, non lo trova, aspetta le marcature, bello lui, Busani che si ricorda di quello effettuato sabato scorso a Seregno per Rocca, poi cerca il primo palo Tagliapietra, poi con abilità Rocca riesce a prendersi pallina, Cinquini alza e schiaccia, ci arriva Battistini, gran parata, questo 3 contro 2 dall'altra parte, palla dentro, nulla di fatto ancora, contropiede scandanesi, mismatch, Busani, Costenaro, la meglio, Costenaro, tanto è entrato Davide Graziani, col 64 Barbieri, preso la palla, non si capacita Tiella di questa decisione, questa non decisione. Dall'altra parte Barbieri, fermato il gioco Tiella, non tanto per quello che succede in area breganzese, ma per il fatto che Costenaro era lontano, fermato il gioco per quello. Sì, un po' indeciso qua Vischio, ha dato un warning a Costenaro, crediamo per simulazione, no, per proteste forse, andiamo un po' a interpretare, warning a Costenaro. Si riprende con Alex Rocca in possesso di pallino, tiro bravissimo di Barbieri, poi cerca di andarci Cinquini, nulla di fatto. D'altra parte palla dentro per Tagliapietra, ancora non riesce a fare male Breganze, quindi Scandiano ci riprova dal lato destro con Rocca, con bello stile, mantiene il possesso di pallina, scarica su Busani, Cinquini, ancora lo spagnolo col 9 in maglia bianca, si fa soffiare palla, va in contropiede in 3 contro 2, poi si dimentica la pallina, Costenaro, Tagliapietra dall'altra parte, cerca il primo palo, nulla di fatto, la tocca Ravecci, però non è iniziato il conteggio qui. Comunque la palla ritorna a Scandiano, Barbieri, Busani.
Cinquini ha un po' di spazio, non se lo sente di affondare, ma dall'altra parte poi l'indietro per Barbieri, ancora Rocca, gira veloce la palla gli uomini di Alessandro Cupisti, ancora Rocca, tiro di Rocca, esterno della rete, ancora non ci casca il pubblico stavolta come aveva fatto con dei Nick. Chiama intanto Vecchi un tiro in porta, stanno scadendo i secondi, si riparte, era toccato la palla, non l'ha toccata veramente la palla, l'hanno toccato i difensori. Comunque è ripartito il conteggio, bella palla per Tagliapietra, rigore netto, spinto da Cinquini, bravo qua Graziana a cercarlo in area. Tagliapietra, nulla da dire, è rientrato intanto Di Nite per Rocca e ora avrà l'opportunità Breganze di accorciare. 8:30 dal termine del primo tempo. Costenaro sul dischetto, nessun rigore per lui, 2 su 2 però sono tiri diretti, quindi cecchino infallibile dei tiri diretti. Complessivamente Breganze ha un 7 su 24 sui tiri da fermo, un 3 su 20 per Roller Scandiano, un 3 su 20 veramente poco, 7 su 24 più o meno, 1 su 3 ci può stare. Sui rigori un 2 su 6 per Breganze. Costenaro la sua prima esperienza. Costenaro contro Raveggi, tutto pronto, si attende là il fischio di Vischio. Va Costenaro, gol di Costenaro, battuto in maniera perfetta, ha preso un altro palo interno, però sarebbe stato veramente troppo per Breganze se la palla fosse uscita, quindi Costenaro realizza la sua 8ª rete in questa stagione e fa un 8 su 25 complessivo per i suoi dai tiri diretti. Comunque quello che conta è che porta a una sola rete di distanza tra le due formazioni a 8:20 dal termine. Breganze, sappiamo, squadra di talento, squadra veramente una fucina di talenti, tanti non ci sono, questa tanti, insomma un paio, 2 o 3 diciamo di grossa caratura, però diciamo stanno ben comportando gli altri giocatori a disposizione di Mister Tiella. Vediamo se la distanza riusciranno a tenere anche fisicamente e tecnicamente a Scandiano, che ha l'assenza pesante comunque di Fontanesi, una panchina più corta anche per Scandiano. Costenaro, l'autore della rete, l'unica rete breganzese fino a questo momento. Scortegagni intanto il capitano. Costenaro ora prende fiducia e con il possesso cerca di avvicinarsi all'area scandianese, che sembra abbastanza attenta come marcatura. Scortegagni cerca una zingarata, tiro pericoloso perché forse non l'ha visto partire. Raveggi comunque ci arriva, centrale questa conclusione. Poi all'indietro Costenaro, 7-10 ancora da giocare in questo primo tempo. Costenaro, tiro dalla distanza, riesce ancora una volta a deviazione. Poi bel numero qua di Costenaro a punirci questo pallino. Graziano in solitaria, trova sbocchi Costenaro, ancora Graziano, dà indicazioni Cupisti ai suoi per vedere di contenere queste surviate offensive. Quarto fallo di squadra scandianese, secondo di Lollo Barbieri, posizione un po' inutile per commettere un fallo. Tanto va in panchina Costenaro a prendere un po' di fiato, è rientrato Tommaso Battaglini. Scortegagni, Graziano cerca il tiro, finisce fuori, lo battezza bene qua Raveggi. Lo Scortegagna, nulla di fatto, va in attacco poi Di Nite, no, il rischio non si tratta di fallo, quindi si lascia proseguire, sono d'accordo in questo caso. Poi cerca con una mano andare alla conclusione Battaglini,
non vi riesce, poi un rimpallo favorisce Cinquini che non riesce inizialmente a ripartire, lo fa in un secondo momento, perde malamente palla, va sulla gamba qua Ernest, e quindi Battaglini la recupera. Buon momento per Breganze, 6 minuti dal termine del primo tempo. Battaglini, Scortegagna, ancora Battaglini, fa viaggiare Graziani sul lato destro, sfrutta un blocco, attenzione blu per Dei Nite, blocco giudicato forse, no, giudica intervento col pattino a ostruire un passaggio, e quindi tiro diretto per Battaglini, decisione forse un po' severa, ha mimato Vischio il perché è stato espulso Dei Nite, che ancora non ci crede ma deve abbandonare la pista. Espulsione. Terza espulsione stagionale per Dei Nite. Battaglini sul dischetto ha un 2 su 6 su tiri diretti, settima conclusione per lui, quello che più importa, che potrebbe portare al pareggio Breganze. Tutto pronto, Battaglini contro Jacopo Raveggi. Va Battaglini, cerca un'alza e schiaccia, gli esce male, tiro sporco, finisce fuori, non deve neanche intervenire Raveggi. Attenzione che però il power play, Breganze va in solitaria, zingarata, Busani, bravo Busani, elude 3 avversari, bravissimo, sculinati dagli olè del pubblico, poi guadagna fallo, ottiene il massimo che poteva fare qua Nicolò, molto bravo. Vediamo, Cinquini rimane completamente dietro, Barbieri annusa un po' la posizione davanti, forse fa solo a prendere palla qua, cerca di tenere palla Scandiano, questo è fallo clamoroso, non visto da Vischio, toppato l'arbitro, comunque un 3 contro 2, attenzione, Battaglini cerca e trova dalla parte Graziani, palo, ancora palo, e la sparacchia avanti Busani con rabbia e dice calma, dobbiamo difenderci, deve essere un fortino questo, pronti a entrare Rocca nel caso un gol subito, e anche Gioele Ganassi pronto a fare il suo ingresso in pista. Poi Scortegagna trova, taglia pietra, attenzione, cerca il piazzato, ci arriva Raveggi 2 volte, palla 2, poteva lasciar correre qua l'arbitro, palla per Agi Scandiano, warning per anzi fallo di squadra per Cinquini, un po' Vischio insomma, non sta gestendo tanto bene queste indicazioni. Palla 2 deve andare per Scandiano, 4:59, intanto è pronto ad entrare Costenaro, partita che si è accesa. Graziani, attenzione sempre power play e Breganze. Battaglini, strano che non abbia inserito Costenaro subito col suo tiro in porta. Attenzione ora di richiamo, va alla ribattuta Scortegagni, un po' lento qua, poi sparacchia via la palla all'Orlo Barbieri, ha qualcosa da dire all'arbitro, nel senso che era rimasto a terra dopo un contatto magari non falloso, ma che ha, infatti entra Costenaro, sì, perché c'è bisogno di uno che tira da fuori e quindi lo fa in questo momento. Intanto Rocca, sì, ci vuole uno che sappia tenere pallina, perché chi sa tenere meglio la palla una volta conquistata è Alex Rocca sicuramente, gli altri hanno altre caratteristiche. Sbaglia il passaggio qua Costenaro, stava rischiando un contropiede. Attenzione ora dall'altra parte Battaglini, è stato trovato qua ancora una volta, Vischio interviene con la palla in gioco, ha fatto per l'incolumità di Raveggi, ma la palla era già uscita. Costenaro che ha un po' di spazio, palla dietro per Battaglini, ci mette un po' a tirare ma ci arriva con la manona Raveggi, viene complimentato anche da Barbieri, deve soffrire qua Scandiano, sta guardando il cronometro per tornare in parità numerica dopo un inizio in cui Scandiano aveva portato già a 2 sul 2-0, adesso Breganze, un buon momento per la squadra di Tiella. Attenzione a Scortegagna che ha un po' di spazio, finta il tiro, Costenaro lo effettua, Cinquini si molle, la prende, poi Barbieri ci pensa un attimo, serve lo spagnolo Alex Rocca che si mette in proprio e si porta dall'altra parte, già un 2 contro 2, va in porta, no, tiene la palla, ci vuole lui, si tira la palla, poi la perde, la riconquista perché qua Scortegagna gliela regala ancora,
quindi lo spagnolo ancora entra adesso Gioele Ganassi, parità numerica ristabilita e Rocca in possesso di pallina. Cinquini tiene Scandiano questa iniziativa, queste occasioni per il Breganze. 3:30 ancora da giocare. Barbieri sfrutta il blocco di Rocca, palla dentro, ci arriva ancora una volta per il Breganze, poi palla dentro ancora per Ganassi che ha qualche difficoltà ma recupera palla. Bravo Gioele qua con l'11, è entrato Rocca, attenzione qua è solo Cinquini, lo vede Rocca, è un po' troppo avanti Cinquini, poi il numero di tornare in aria, palla il Battaglin l'ha tenuto contro Balaustra, giusta la decisione di Vischio qui che restituisce il possesso. 5 falli di squadra per Scandiano, 1 per Breganze, 2-1 per Scandiano sulla squadra veneta. Ganassi tiene palla da Cinquini, loro due terminali offensivi. Scarica dietro per Lollo Barbieri, uno di Lollo Barbieri subito su Ganassi che va contro il portiere, quindi palla torna a Breganze, taglia pietra, attenzione già dall'altra parte, tiro, ci arriva ancora Ravecci sulla ribattuta, palla finisce a Scortegagna, quindi possesso ancora per giocatori in maglia nera. Costenaro, Scortegagna, al dietro per Battaglini, Costenaro, ancora l'88 per Battaglini, palla dentro per Scortegagna, non riesce a concludere, va subito in contropiede Barbieri. Rocca veloce lo spagnolo, il tiro di Rocca respinto ancora una volta. Battaglini, ancora Battaglini che fortunatamente riesce a tenere palla. 2-2 intanto per Modena tiene, partite che forse si assomigliano. Gran palla di Battaglini e gran deviazione di Lanaro, ma nulla di fatto, ci arriva ancora una volta il portiere Scandiano, è sicuramente bravo. Ganassi dietro porta, è entrato bene nel match Gioele, palla dentro per Cinquini, nulla di fatto, ancora Gioele Ganassi, scambia con Alex Rocca, Barbieri, elude l'intervento di Battaglini, scarica il tiro fuori, poi tavolo di Ganassi a riprenderla. Cinquini annusa l'area di rigore, poi va sull'esterno, 1:15 da giocare, palla, cerca il tiro Barbieri, ancora Ganassi che non riesce a far carambolare la palla dove vuole. Battistini per Costenaro, finta il tiro, palla per Scortegagna, qualche problema di controllo per lui, poi scadono i 5 secondi, quindi Scandiano tornerà in possesso di pallina agli ultimi 56 da giocare. 3-2 per il Modena sul Tiene, partita molto viva, rete di Peter Amy. 50 secondi da giocare qui a Scandiano con squadra rossoblu in vantaggio per 2-1. Ganassi tiene palla all'indietro per Rocca, non può andare fino al termine, 10 secondi di discrepanza. Ganassi perde palla Ganassi, attenzione 2 contro 1 dall'altra parte, Battaglini solo, ci arriva Jacopo Ravecci che si distende e para questa conclusione. Occasione per Breganze, attenzione a questi contropiedi, mancano intanto 22 secondi al termine del primo tempo. Cupisti dice di stare attenti anche a quelli fuori per i tiri da fuori, comunque Breganze potrà andare fino al termine, potrà verosimilmente cercare una conclusione da fuori. Lanaro per Battaglini, fa infatti trascorrere i secondi, mancano 10. Battaglini, l'ultimo intervento di Rocca, poi perde palla, attenzione 2 secondi, deve tirare, deve farlo, non lo fa e quindi finisce qua il primo tempo. Bel primo tempo, le due squadre che hanno giocato alla pari, dobbiamo dirlo. Scandiano meglio nella prima parte, dove è andato in vantaggio per 2-0, poi Breganze è tornato sul 2-1, non è riuscito a pareggiarla, ma ne vedremo delle belle nel secondo tempo. Ricordiamo i marcatori:
Barbieri e Busani per Scandiano, Costenaro per Breganze. Da Sandro Ranieri è tutto per il momento, ci sentiamo per i secondi 25 minuti di gioco.
Amici sportivi appassionati di hockey su pista, bentornati al Palarignani, Sandro Rainieri alla voce, Alessandra Tirelli alla telecamera, alla regia, Fabio e Davide per questo secondo tempo, questa 16ª giornata, la terzultima tra Roller Hockey Scandiano e Veneta La Breganze. Roller Hockey Scandiano in maglia bianca che attaccherà da destra verso sinistra dei vostri teleschermi, questo diretta per i canali FISR YouTube. Per Scandiano in porta Jacopo Raveggi, gli esterni Busani, Barbieri, Rocca e Deinite. Dall'altra parte porta il 19 Giulio Battistin, poi Barbieri, Lanaro, Costenaro e Battaglin. Primo tempo che si è concluso con Scandiano avanti per 2-1, le reti di Lollo Barbieri e Niccolò Busani. La rete breganzese di Cristian Costenaro, ora in possesso di pallini, per il secondo tempo che è iniziato. Una classifica che vede Novara in avanti a 31 punti, seguita dal terzetto di squadre Tiene, Scandiano e Modena a 7 gol di Busani, questa combinata Barbieri, Deinite e Busani, tutto di prima, tutto molto bello, e Busani in 30 secondi porta 3 le reti per Scandiano e allunga ancora di 2 gol e si riporta a distanza più o meno di sicurezza dopo questo inizio di ripresa. Gran bella azione, Barbieri, Deinite e Busani tutto di prima, con la palla alle spalle di Battistin, tutto di prima, molto bello. Dall'altra parte Barbieri sul primo palo, attento Raveggi, contro bene subito Busani, Costenaro ci arriva per primo ma il rimpallo, la pallina ancora lì, Busani, Deinite, inizia bene Scandiano per il secondo tempo, che abbiamo visto Scandiano soffrire la seconda parte del primo tempo. Breganze ha giocato meglio, non che avesse fatto male Scandiano, però sappiamo, Breganze è squadra di talento, ne ha tanti, molti stasera non ci sono, squadra un po' rimaneggiata. Attenzione, Barbieri si porta in qualche modo verso la porta, non riesce a concludere, all'indietro per il 9 Alex Rocca, ancora Barbieri, diciamo squadra rimaneggiata, quella di Gabriele Tiella, non ci sono io, portiere Tagliapietra, Giuseppe, Gabriele, c'è Antonio Tagliapietra stasera, non c'è nemmeno Volpe, e quindi sicuramente qualche difficoltà in più ce l'ha. Attenzione, ora Lanaro va in tiro diretto ma centrale, ci arriva in maniera efficace Raveggi, dall'altra parte Deinite cerca un piazzato, bravo il suo dirimpettaio di Raveggi. Battistin subito dall'altra parte, contropiede, ripetizione, piazzato di Costenaro, ci arriva in maniera plastica Raveggi, applaudito dal pubblico. Anche Scandiano, vediamo, panchina non lunghissima, perché entrano solitamente al massimo 2 giocatori su 4 esterni, manca Fontanesi, questo è il lungo degente come infortunio Fontanesi, sfortunato Filippo che sta seguendo la partita qui al Palarignani, cerca un'altra schiaccia, non lo trova, Deinite poi lascia un po' lì la palla, un po' dispiaciuto forse per l'esito non felice della sua iniziativa. 2 minuti e mezzo trascorsi di questo secondo tempo, Scandiano 3, Breganze 1. Successo di capitale importante serve per Scandiano per continuare a sperare in un sogno grande, quello della 1, che cominciano a venire un po' meno le giornate, dopo questo ne mancheranno 2. Diamo un'occhiata anche alla prossima giornata, intanto guardiamo quelli di stasera. Sta giocando in contemporanea Modena Tiene, per il primo tempo vedere in vantaggio Modena per 3-2 sul Tiene. Terremo aggiornata anche su questa partita, mentre cost to cost di Barbieri con questa conclusione rasoterra che non fa male questa 16ª giornata, oltre a Scandiano Breganze. Tanto tiro di Costenaro, gol qua di Costenaro, doppietta di Costenaro, porta sul 3-2 Breganze, infortunio per Raveggi, palla che passa sotto le gambe, purtroppo sfortunato anche Jacopo, e gol del Breganze, 3-2, doppietta di Costenaro, 9 gol per lui in questo campionato. Le partite, oltre a Scandiano Breganze e Modena Tiene, stasera un Novara Bassano e Seregno Correggio, domani Sandrigo Montecchio. 17ª e penultima giornata invece Scandiano Correggio, c'è il derby qui sabato prossimo, Tiene Seregno, Montecchio Modena, Bassano Sandrigo e domenica proprio Breganze Novara.
E ricordiamo che altro l'ultima partita che ci sarà, Novara-Scandiano, che vedremo se sarà decisiva ai fini della selezione della Serie 1. Barbieri pesca in lontano Lanaro, prende vigore ora Breganze, l'ha fatto anche dopo il primo gol realizzato da Costenaro, lo fa anche in questo momento, partita molto viva, qua blu per Costenaro, agganciato Roca, qua è stato sfortunato, non è Costenaro, è Battaglino, avevo visto male io, agganciato, ci sono proteste, infatti ha agganciato il pattino, e quindi Scandiano, altra opportunità dal dischetto del tiro più lontano, quello del tiro diretto, Barbieri, bisogna sfruttarli gli episodi perché certi treni passano solo qualche volta e sono determinanti i tiri diretti e i rigori. Ora Barbieri che ha un 2 su 8 da questo dischetto, vediamo se riuscirà a realizzare il suo 13° gol a 21-22 dal termine della partita. Tutto è pronto, parte Lollo Barbieri, tiro di Barbieri, la devia Battistin, quindi nulla di fatto ancora, dato che non si schiora dal 3-2, ma Scandiano al power play, andrà verosimilmente a caccia della pallina per organizzare qualche occasione davanti a porta. Bravo qua Ettore Barbieri in un momento, poi la perde perché Dei Niti è più bravo di lui a riprendersela. Barbieri deve organizzare una trama offensiva pericolosa, Scandiano con l'uomo in più, Roca cerca di organizzarsi con i suoi, finta il passaggio, attenzione all'uomo che esce per andare a prendere la palla orizzontale, in questo caso Barbieri che è anche lungo, vediamo con la stecca già lunga con la mano destra, pronto a intervenire. Dei Nite non trova sbocchi per adesso il manovra scandianese, Busani, ancora Dei Nite, un po' fermi qua, giocatore in maglia bianca, cerca di fare ruotare la difesa, palla dentro di Roca, nulla di fatto, ha cercato Barbieri che non era postato, o meglio, forse non era quello che voleva, va in zingarata a Costenaro, poi la perde, ritorna giustamente, poi Cupisti cerca di dare indicazioni ai suoi, cerca di liberare qualcuno per il tiro da fuori, vediamo Dei Nite, Roca, ancora Dei Nite, Roca, scambiano i due sul lato sinistro, poi brutta palla di Roca, non ci voleva, qua la perde Scandiano, la tira lontanissima, per poco non fa male, poi Barbieri arpiona la prima volta la palla, questo forse poteva essere per il fallo qua, è vero che la palla era scappata al 27 in maglia nera Lanaro, ma è stato un aggancio che però Vischio non ha considerato punibile, palla che ritorna al Breganze, poi Scandiano dovrà essere bravo ad andarla a riprendersela questa palla per cercare un'occasione. Barbieri fuori da una situazione scomoda deve andare a caccia della palla, però Scandiano è un po' ferma, ora il raddoppio, sfortunato con il rimpallo Barbieri, attenzione ora che è solo Lanaro, ora recupera palla però gli arriva da dietro porta, scambio con Barbieri, manovra bene Breganze, Costenaro che arriva da dietro, poi ritorna in parità numerica, suba palla Dei Nite, attenzione, poi ci vuole il taglio di Costenaro a buttare fuori la palla e a scampare questo pericolo, far scappare questo pericolo la squadra di Gabriele Tell. 19-15 ancora da giocare, 3-2 per Scandiano, questa partita più viva che mai, Scandiano sembra scappare, Breganze non molla. Attenzione qua, forse poteva essere il fallo di Lanaro su di Graziano, scusate che intanto è entrato su Roca, una spinta non ravvisata da Vischio, quindi torna a giocare Roca, partita maschia ma corretta da questo momento. Barbieri sul lato sinistro con Dei Nite, cerca di accentrarsi, scarica per Roca, a sua volta per Busani, tiro di Busani, visto partire la pallina Battistin ci ha messo la mano e l'ha deviata fuori, touchdown, quindi si riparte con un possesso
per Scandiano. Brutta palla questa di Roca, perde pallina dall'altra parte Lanaro, si mette la stecca Barbieri, impedisce la conclusione. Scandiano poi è bravo a recuperare pallina con Busani. Stesso risultato, Scandiano Briganza 3-2, Modena tiene 3-2, un'Emiliana contro una Veneta, un'Emiliana contro una Veneta, si rimane lì con gli identici punteggi fino a questo momento. Busani si libera per il tiro, ancora bravo Battistini, molto bravo veramente, il portiere che sostituisce, diciamo, Tagliapietra. Qualche difficoltà, poi potrebbe esserci un fallo, così è. No, di Deinite, pensavo unisse la steccata di Costanaro, ha punito la spinta di Deinite, c'è stata dopo la steccata di Costanaro, deciso così. Nulla di fatto per l'attacco scandianese, stecca su stecca, vediamo che lascia correre rischio meno pezzo, fatto fallo di squadra, altra spinta, l'abbiamo detto, settimo fallo di squadra per Scandiano, uno ne ha Breganze, protesta anche Cupisti qua. L'arbitro ovviamente, scusate, il pubblico ovviamente non è d'accordo, siamo anche a Scandiano. Esce intanto Deinite, entra Cinquini, entra anche Gianluca Busani a pulire la pista. 17:46 da giocare, sempre 3-2 punteggio tra le due formazioni. Warning per Deinite, per proteste. Abbiamo visto, eravamo distratti, ma con la corda dell'occhio abbiamo visto, era rivolto a lui, infatti lì dal tavolo, il numero 7 al warning, quindi non potrà più protestare. Tutto pronto per questa punizione. Costenaro, bravo Busani a uscirgli, a impedirgli il tiro, lui è sempre davanti a sé Costenaro, quindi tiene palla Cinquini. Momento delicatissimo del match. Scandiano deve avere la testa, usare molta testa, sempre un doppio cambio per Breganze, palla dentro di Roca per Cinquini che non riesce nel tappeto. Ancora Cinquini, palla sulla transenna, quindi recupera, riprende a giocare per Breganze. Barbieri, il tiro di Barbieri, bravo Jacopo Ravetti da arrivarci ancora. Peccato per quell'infortunio di Ravetti, gol fatto passare tra le gambe, è stato un vero peccato, una prestazione veramente notevole, però può succedere. Roca cerca di disorientare Costenaro, palla indietro per Barbieri che ha un po' di spazio, tiro rasoterra, non quello che voleva forse. Torna ora al difesa Scandiano, già piazzato, anche se la pallina ce l'ha Breganze. Costenaro, palla dentro, preteso forse un po' troppo, batta rimorchio Busani e il terzo lo vede per Barbieri, gol, gran contropiede scandianese. Roca ha visto arrivare a rimorchio Busani, palla ad hoc per Barbieri, appostato dove doveva essere. Barbieri ormai è bomber navigato, 13ª rete per lui e doppietta anche stasera, e 4 le reti sono di Scandiano contro le 2 di Breganze a 16:37 dal termine. Ristabilito ancora le 2 lunghezze di vantaggio per Scandiano, vediamo se saprà tenere. Attenzione Barbieri, tiro terra, ancora Barbieri, ci arriva ancora l'altro Barbieri, a immolarsi su questa seconda conclusione consecutiva del suo cognonimo Barbieri. Ettore Battaglini, ragazzi, non molla, ora Tagliapietra, Barbieri, ora Tagliapietra, un gran 3 contro 2 di Scandiano. Andiamo contro Piri stavolta
questa partita li sta organizzando bene le superiorità numeriche. Grazie per Barbieri, taglia pietra, sta lontano, Battaglini sta con lui, attenzione al rimorchio di Graziano sul tiro di taglia pietra, si butta in avanti, Jacopo Raveggi impedisce guai peggiori, ma è andata veramente vicina al gol la squadra breganzese. Rocca Sparacchi alla palla in panchina di Scandiano, rischiando di prendere in testa qualcuno. Abbiamo visto Riccardo Busani in Montecroci scamparla bella qua. Altro palla 2, viaggia 2, carambola che finisce a Busani per Cinquini, la palla va contro a Battaglini, il rimpallo favorisce ancora Busani, il possesso di pallina per Cinquini. Ancora Cinquini, cerca il lontanissimo Barbieri, ancora per Busani, all'inizio per Barbieri che ha un po' di spazio, Rocca fermo, tiene 2 cupisti all'indietro, finta il tiro Rocca, va in avanti, cerca la palla dentro per Cinquini, non riesce a concludere ma tiene la palla un secondo per andare al tiro e finisce qua, non si era accorto, forse anche Raveggi doveva segnalarglielo e quindi sì, infatti in effetti l'aveva toccata, il portiere ha sbagliato il conteggio, quindi palla rimane a Scandiano, qui ha ragione Vischio perché tanto concede a Raveggi una pulita di visiera, tanto se ne approfittano le squadre per prendere un po' di fiato, giornata non caldissima per Palarognano, buon numero di pubblico anche se non numerosissimo, siamo sulle 150 unità stasera qui al Palaregnani, 150-170. Ne approfittiamo per vedere Modena tiene 3-2, iniziato da poco il secondo tempo, da 1 minuto. Emi, Bozzetto e Beato per Modena, Conzato e Luotti per Tiene, mentre qui doppietta per Busani, doppietta per Barbieri, doppietta per Costenaro, 3 doppiette qui al Palaregnani, qui Scandiano. Rocca per Busani, storie tese, passateci il termine tra Grazian e Rocca, fallo di squadra contro Breganza, il secondo, ne ha 7 Scandiano, deve cominciare a stare un po' attento, poi Rocca sul suo stesso pattino, Busani bravo a recuperare ancora palla in un primo momento, poi il rimpallo favorisce Barbieri che va in avanti all'inizio per taglia pietra, libera gli 2 avversari, forse pretende un po' troppo qua, Barbieri si avventa sulla palla, Lollo va sul destro ancora, sul rasoterra e poi sulla ribattuta, non riesce a concludere ma è molto in fiducia. Stasera in maglia bianca, solitamente in rosso blu, ora in possesso di pallina. Busani affrontato da Ettore Barbieri, Lorenzo Barbieri per Cinquini, deve andare qua Lollo, forse arriva invece Battistini con la stecca a impedire il gancio di Cinquini. Taglia pietra intanto da dall'altra parte, Rocca su di lui, spinta di Rocca, qua era fallo non sanzionato, Rocca un costo di Rocca, gol di Alex Rocca che dalla sua area recupera una pallina importante, si imbola in contropiede e buca Battaglini sulla sua sinistra, ma quel che più conta è che porta Scandiano in vantaggio sul 5-2 per la sua terza rete stagionale.
Alex Rocca recupera una palla dal suo angolo, si fa un cost to cost e ha la lucidità di trafiggere il portiere, un piazzato. Sono difficili quei tiri da prendere, il portiere me lo diceva, il portiere con cui ho giocato me lo dicevano, la palla a mezza altezza tra la mano dove non tieni il bastone e il gambale sono micidiali, perché non sai se prenderla col gambale o con la mano, e quando li tira accompagnato lì in mezzo, me lo dicevano sempre, è veramente un problema per i portieri, lo è stato per Battistini. Scandiano 5, Breganze 2, 13:40 dal termine, una vita, però Scandiano comincia a mettere un mattoncino su questa partita. 4-3 intanto di Modena tiene. Al 4-2 di Bozzetto eseguito la rete di Ballardini, quindi 4-3, partita più viva che mai. A Modena, l'esterno della rete di Italia Pietro va dritto per dritto con un tiro secco e diretto, poi Battaglin che esce da un fazzoletto, Barbieri ci arriva con le sue lunghe leve per un momento, poi ancora Battaglin un po' lento, prevedibile qua Battaglin, non una grandissima partita di Battaglin, aspettavo qualcosa di più fino a questo momento, poi magari esplode, perché quando si accende anche Barbieri qualcosina in più poteva fare, è stato sfortunato perché anzi all'inizio partita con tutti questi pali, 3 interni, lo ricordiamo. Scandiano lì ha tenuto il momento difficile, poi adesso Scandiano ha 3 quarti di partita ultimati proprio in questo momento, manca un quarto, 12:30, in vantaggio di 3 reti, massimo vantaggio parziale aperto, 5-2. Gioele Ganassi pronto a entrare in pista, a rientrare in pista, palla di Barbieri per Cinquini, non a destinazione, dall'altra parte Tagliapietra, cerca di superare con un gancio di Busani che lo chiama a sfidarlo, poi si smanacciano i due. Graziano, interessante, Graziano ha fatto una buona partita, ora perde palla però va in contropiede Scandiano, 2 contro 1, attenzione Busani per Rocca, alza, schiaccia, cercava di emulare il gol di Novara, non ce l'ha fatta, un preciso qua Rocca, dopo aver fatto danzare la palla sulla stecca, ancora Rocca, indietro per Busani, troppo forte, cosa più facile non è riuscita a farla qua Alex. Cinquini, il tiro di Cinquini all'esterno della rete, un U del pubblico, l'esterno della rete ce ne sono state tante stasera. 11:32 da giocare, un po' problemi forse di condizione fisica per la squadra di Tiella, un pochino col fiatone, rientra intanto Scortegagni, cerca di andare in avanti, ora Battagli Barbieri, cerca di chiudere la linea di passaggio Rocca, poi Scortegagna, qualche problema, poi recupera per un momento palla, la riperde, Barbieri va in avanti, palla dentro per Barbieri, Rocca la arpiona, poi cerca di superare, un po' troppo lezioso Rocca, cerca di superare Scortegagna, nulla di fatto, il tiro di Barbieri, ma sassato incredibile, ci arriva Raveggi e riprende la palla Ganassi che intanto è rientrato in pista, ma subito dietro porta, da lontanissimo Barbieri che ora corre e si libera della pallina per Cinquini, ancora Barbieri, 5 secondi per uscirne, Sparacchia lontanissimo, palla torna a Breganza, 10:40 dal terzo. Battaglini per Tagliapietra, prende la palla Cinquino, palla vagante per Rocca che viene raddoppiato, scarica lontana per Barbieri, trova Cinquini dall'altra parte, Lollo Barbieri, bravo e fortunato, Cinquini la tiene nel suo angolo di competenza, la scarica per Ganassi, buona iniziativa scandianese, poi Cinquini, bella palla qua di Gioele, Rocca, lato sinistro,
cerca la deviazione del portiere, ancora Rocca per Ganassi, è stato molto sveglio qua Tagliapietra a incunearsi, a riprendere la palla, a leggere bene la situazione, poi coccia contro il muro scandianese, dall'altra parte va Gioele Ganassi, cerca un altro schiaccio, bravo Costenaro con esperienza a recuperare questa pallina, 9:40 a giocare, Costenaro, il tiro ci arriva ancora una volta per quanto Jacopo Ravecci dice di no, complimentato anche da Teo, nulla di fatto per Briganza questa occasione. (9:30 da giocare), Costenaro finta il tiro, indietro per Battaglini, difende duro qua Busani, si fa sentire il bastone, poi cerca dall'altra parte Tagliapietra, bravo Ganassi a stare con lui, Busani cerca il tiro, la prende Battistin, poi Tagliapietra più lesto ad arrivare su questa palla vagante, fallo. Rocca non è d'accordo, non deve protestare Alex Rocca, attenzione qua, le proteste, fallo che non trova sicuramente d'accordo, le sta dicendo di ogni, a Vischio, qua rischia un warning, qua Vischio poteva anche darglielo, però si è arrabbiato qua Alex, qua c'è il fallo, esatto, sì. Devi tenere lo stesso metro, devi tenerlo anche di là. Terzo fallo di squadra, 8 nella Scandiano, di rabbia tira Rocca, cerca sul primo palo, non lo trova, dice ai cupisti di giocarla, attenzione, ora perde palla Breganze, Rocca la dà a Ganassi, ancora Rocca per Ganassi, attenzione Ganassi davanti a porta, gol di Ganassi, gran gol di Ganassi, gesto tecnico notevole di Gioele, terza rete per lui, 6-2 per Scandiano, ma che magia ha fatto con un gancio sul primo palo, portiere da una parte, palla dall'altra, ma in rete. (6-2 per Scandiano, 8:47 da giocare, partita che prende la piega scandianese, veramente gran gol, ottima fattura di Gioele Ganassi che davanti a porta con una magia, aveva poco angolo di tiro, ha messo a sedere il portiere con un gancio velocissimo e bravissimo veramente. Ora palla a lui, scarica su Dei Nite, manca lui l'appello dei gol, il bomber rosso-blu nel 16. Tagliapietra, attenzione alla foglia qua Gioele, però recupera palla, bravo su Tagliapietra che è sicuramente un osso duro, bravo ancora Ganassi, poi palla a mano, fallo di mano di Scortegani, visto dall'arbitro. 8:21 da giocare, 6-2 per Scandiano, che diciamo il secondo tempo è iniziato bene, iniziato col giusto spirito, col giusto piglio, veramente. Gran gol di Costenaro, tripletta, la palla rimane attaccata al set, nulla da fare, Costenaro è in serata di grazie, veramente, va in doppia cifra, 10ª rete per lui in questo campionato, 6-3, Briganze non molla. Gran tiro di Costenaro. Tre lunghezze di vantaggio per Scandiano, non deve mollare di 1 centimetro, è qua che si vede come una squadra è matura e come è costante, non mollare mai, attenzione qua, una cattura corretta da parte di Busani, di Cinquini, poi sbaglia la palla Dei Nite, dall'altra parte Tagliapietra, va il tiro, bravo Busani a uscire su di lui, poi Dei Nite torna in avanti, cerca il tiro, prende una traversa Davide Dei Nite, sfortunato qua il 7 rosso-blu, torna a giocare, vuole 2 avanti cupisti, attenzione Dei Nite, cerca qualcosa, non sa cosa fosse neanche lui, ha cercato prima un'altra schiaccia, poi sotto gamba, non è riuscito a concludere forse come voleva, qua Dei Nite, Cinquini
sfrutta il blocco di Deinite, qua forse blocco un po' al limite. 8 falli di squadra Scandiano, ricordiamolo, 3 ne ha Breganze. Scandiano in vantaggio per 6 reti a 3, qua Deinite perde palla su Costenaro, lo atterra ed è tiro diretto decretato da Vischio, che era lì. Tiro diretto, io non ho visto tirare fuori i cartellini e infatti non ha tirato fuori i cartellini. Tiro diretto, ci va Edoardo Lanaro, che ha uno 0-2 sui rigori. Qua è il suo primo conclusione, anzi no, Costenaro, sì, immaginavo fosse Costenaro andare al tiro, che ha un 2-2, quindi attenzione, ha già realizzato una tripletta. 7 minuti e 0-1 al termine. Costenaro ha l'opportunità di riaprirla questa partita. Ma Costenaro, tiro di Costenaro, gol di Costenaro, poker di Costenaro, super partita la sua, cerca di caricare anche i suoi, ha ragione, Breganze lì non ha mai mollato e anche sul 6-2 si è ritrovata ed è riuscita a riaprire questa partita che ora rischia di diventare bella, non tanto per Scandiano ma per Breganze. 11ª rete per Costenaro, 4 ne ha fatte oggi. E ancora lui in possesso di pallina per il piazzato di Lanaro, ci arriva Raveggi, ancora Costenaro, Rocca pronto a rientrare in pista. Lanaro, attenzione ai tagli, qua cerca Scortegagna di tagliare, viene visto da Deinite, taglia pietra, fallo, blocco stavolta, Scortegagna. Va in contropiede Scandiano, attenzione, Deinite è atterrato, clamoroso qua. Blu qua, non deve, questo è un cartellino blu grande come una casa, scusate, Vischio. Qua il cartellino se l'è dimenticato, ha ragione Rocchi a dire che è blu grande come una casa, mi associo al mio amico del pubblico. E questo era sicuramente cartellino blu non dato, ha dato quello che più contava, il tiro diretto, e va Davide Deinite a cercare di realizzare questo tiro diretto a 1-0-1 Deinite. Sei 29 al termine, è vero che non è espulso prima Deinite, poteva secondo me buttarli fuori tutti e due. Comunque tutto pronto, Deinite contro Battistini, va Deinite, finta il tiro, Deinite tiro fuori, brutta questa conclusione, si rammarica anche lui, nulla di fatto, sempre in parità numerica le due squadre, 2 reti di vantaggio per Scandiano, 6-4 su Breganze, 6-20 da giocare, taglia pietra, ancora il 13 in maglia nera, cerca di incunearsi in area, poi il tiro di Lanaro ribattuto, che se avevamo visto bene da Costenaro, taglia pietra, 5 in fallo, nono fallo di squadra, i Cinquini, ostruzione col corpo, non ha fatto ripartire il suo diretto avversario, cercava di buttare in punizione veloce, non riesce a batterla. 5-5 intanto tra Modena e Tiene, era andato in vantaggio il Tiene 5-4, la partita veramente dalle 1000 emozioni, tanto parata di Jacopo Raveggi, ma Beato l'ha portata sul 5-5, ma per 11 minuti, super partita anche lì, veramente. Non hanno tradito le attese queste due super partite del giornata. Attenzione, Deinite cerca il primo palo e trova il gol. Davide Deinite, azione caparbia, partita dalla destra, si è centrato in area, una prima conclusione ribattuta dal portiere Battistini e la seconda è andata dentro e Scandiano fa 7 con Davide Deinite, la sua 17ª rete in campionato.
5:28 da giocare, 7-4, Scandiano su Breganze. L'ha trovato il gol dei Nite, l'ha trovato in un momento favorevole a Breganze, non complicato per Scandiano, vogliamo dire questa cosa perché Milano stava soffrendo un pochino, però perché la Breganze si era ripreso e adesso sono tornate a 3 le reti di distanza. Poi Busani prende questa palla vagante, palla dentro per Dei Nite, palo, azione clamorosa di Scandiano, palo esterno, ha detto Dei Nite su questa conclusione del vole. Bell'assist di Busani, ancora Busani in proprio, gol di Busani, sua tripletta, porta 8 le marcature per Scandiano, si accentra Busani, si accentra e riesce a bucare ancora Battistin, terza rete di serata. E va a 16 Busani, 17 ne ha Dei Nite, 16 ne ha Busani, 13 Barbieri, segnano tutti bomber rosso-blu, manca Cinquini questa sera. Attenzione a Barbieri alla stecca, questo forse poteva esserci come fallo a favore di Breganze, non ha fischiato Vischi, quindi fallo di squadra di Breganze. Dei Nite, tunnel di Dei Nite che si libera di 2 avversari, viene steso, ci ha pensato un attimo Vischio a dare il tiro diretto, è un fallo un po' limitato, un po' braccato da tutti dopo questa giocata di Dei Nite. Solo fallo di squadra, il sesto per Breganze, ai danni Breganze, 9 ne ha Scandiano, ricordiamolo, anche se il punteggio è 8-4 e mancano 4:34 al termine. Barbieri all'indietro per Rocca, scarica di prima per Lollo Barbieri, Busani, fallo Costenaro, settimo, forse un po' di frustrazione qua, non ci sta a perdere Costenaro, autore di una super partita, 4 reti per lui, scusate, 4. Rocca cerca di partire, andare in proprio, cerca di liberarsi con un tunnel, attenzione, non trova più l'angolo, preteso fosse un po' troppo. Barbieri esce in bello stile, Costenaro ancora per Barbieri, palla un po' troppo lungo, Rocca è già tornato su Barbieri, fallo, passa una spinta ancora, poi Barbieri cerca il primo palo, trova Ravecci, va in contropiede Dei Nite, pubblico entusiasta veramente questo Scandiano che veramente sta cercando ancora Barbieri la conclusione, Dei Nite, scusate, la conclusione. Palla a 2, si scusa col portiere perché è venuto a contatto. Dei Nite più tranquillo dopo il gol, Davide Dei Nite lo stava cercando con un'ossessione clamorosa, una volta trovato è più tranquillo ora Barbieri, risultato un pochino più al sicuro per Scandiano, 3:35 ancora da giocare. Barbieri, Lorenzo Barbieri, l'altro Barbieri la riprende, palla per Dei Nite, attenzione, cerca il piazzato Dei Nite, non trova la porta, ma trova un ottimo Battistina a respinta, bravo qua Battaglin, poi perde il momento della conclusione. Dall'altra parte ancora Dei Nite la prende, palla dentro per Barbieri che non riesce a concludere. 6-5 del Modena, ora contro sorpasso ancora di Bozzetto, partita infinita, anche lì Barbieri dall'altra parte è solo e trova la rete dell'8-5. Ettore Barbieri, suo 18° centro in stagione, bello stile qua, ha trovato un po' di spazio, non ci ha pensato 2 volte, ha realizzato l'8-5 per Breganze, ancora 3 reti di vantaggio per Scandiano, 2:56 da giocare. Attenzione ai 9 falli di squadra scandianesi contro i 7 di Breganze, che era 1 fino a qualche minuto fa, si è portato a 7. Busani per Cinquini, cerca di non fare fallo, abbiamo visto, fa correre insieme a lui, andando in maniera corretta, bravo qua Cinquini a recuperare questo possesso, favorendo Barbieri, palla dentro per Cinquini al volo, qua forse l'uscita del portiere non sanzionata, tutto regolare, quindi si riparte. Costenaro, attenzione, Costenaro non tira, trova Barbieri un po' defilato, tiro
infruttuoso. Dall'altra parte da solo Barbieri, gol! Lollo Barbieri realizza la nona rete per Scandiano e tripletta anche per lui, e 14ª rete stagionale, gol di Scandiano che ristabilisce le distanze di 4 reti. Tutto pronto a riprendere questa partita che sembra ormai in cassaforte per Scandiano. Ha dovuto sudare 7 camicie Scandiano, ma probabilmente riuscirà ad avere la meglio su questo Briganza Maidomo. 2-12 sono veramente pochi per segnare 4 gol. Sarebbe un finale pirotecnico, già sono tante le reti, 9 reti a 5. Però Scandiano ha saputo interpretare col giusto piglio questa partita e ha saputo sfruttare le occasioni che le sono capitate. Il cinismo e la determinazione sono valsi a prendersi forse questo successo. Diamo intanto battagli in alto e schiaccia, ci arriva Raveggi con questa iniziativa. Barbieri ancora per Breganze, ancora Barbieri, Ettore, dall'altra parte Busani cerca di mandare in contropiede Cinquini, non ce la fa, poi Di Patti non riesce a riprendersela, non se la sente di tirare, palla dietro ma favorisce Ettore Barbieri. Attenzione, Ettore Barbieri, il tiro finisce fuori dopo un bel gancio nel liberarsi, quindi nulla di fatto. Urla ancora Cupisti, ancora da dire qualcosa ai suoi, giustamente, perché ha detto si gioca 50 minuti, deve giocare 50 minuti e con la concentrazione giusta. Ancora Lollo Barbieri sta cercando di giocare un po' col cronometro, palla poi per Busani, cerca il piazzato, finisce fuori di un niente. Cinquini, 50 secondi, 14 per andare al tiro, prende palla Breganze e si avvia l'ultimo minuto intanto questa partita con Barbieri, Costenaro. Gran partita, la sua bella palla per Battaglini, finisce fuori, 35 secondi, vediamo se Scandiano si ferma. Battaglini non ci sta neanche all'ultimo possesso, va a cercare di soffiarla a Lollo Barbieri che cerca dalla distanza di trovare Busani. Poi sono saltati un po' tutti gli schemi. Entrato anche intanto con l'87 Sebastiano Belliccio, qualche secondo anche per lui, e va a recuperare una pallina a 5 secondi dal termine, ma la partita finirà qui e finisce con Scandiano che vince per 9 reti a 5. Il primo tempo è iniziato bene per Scandiano sul 2-0, poi ripreso in parte da Costenaro. Ricordiamo le marcature del primo tempo erano Barbieri e Busani, Costenaro al primo tempo, poi nel secondo tempo è iniziato molto bene Scandiano portandosi su 6-2, Briganza è arrivata sul 6-4, poi è stato un po' un elastico con i punteggi dai +2 ai +4 ed è terminata 9 reti a 5. Scandiano vince meritatamente questa partita con un Briganza un po' rimaneggiato, però Maidomo, e va fatti i complimenti ai ragazzi di Gabriele Tiella che esce sconfitto, ma tra gli applausi anche del pubblico del Palarignani. Ricordiamo tutte le marcature per Scandiano, triplette per Nicolo Busani e Lollo Barbieri, reti per Davide Deinita, Alex Rocca e Gioele Ganassi, poker di Cristian Costenaro, 4 le reti e una per Ettore Barbieri che portano al termine questa partita. Scandiano va a 30 e si porta a ridosso del Novara che deve giocare stasera, rimane Modena Tiene che stanno sul 6-5, però è tutt'altro che essere finita. Al momento è stato espulso Pochettino e mancano 3-15 al termine, quindi continuate a seguire questa partita sui canali YouTube della Fierce
della FISR, e intanto le squadre si stanno salutando. Noi vi diamo appuntamento a sabato prossimo, sabato di derby, ci sarà Scandiano e Correggio, e commenterò la partita insieme al mio amico Francesco Ferrari, scusate, e a tutti voi un risentirci da Sandro Ranieri, Alessandra Tirelli, Fabio e Davide, e dagli applausi del pubblico del Palaregnani che ci appresta a salutare la vittoria del Roller Hockey Scandiano.